Eder, Mac, Pallister. Io ho sempre detto quello che dovevo, da sempre, e lo dirò, a conto di essere impiccato per questo, va bene? Ho una certa mia etica che non posso dire cose balle, per capirsi. Claudio Sterpin non mente perché la sua filosofia è quella di non mentire. Ma adesso il vero mistero è la chiamata di 16 minuti del 13 dicembre. Tu cosa ricordi? La telefonata della mattina la ricordo con dubbio, non la ricordo. Hanno detto che quella mattina ci siamo telefonati. O che sono scomparso il giorno prima. E c'è una telefonata, io giuro che nebbia non la ricordo fra di noi. E noi a cosa ci siamo detti? Quando ci siamo visti a Monza, lui mi raccontò della chiamata del 14, quella di 1 minuto e 30, dicendo che era iniziata con un richiamo a Liliana. Lui si lamentava del fatto che lei non lo avesse cercato per più giorni. E allora l'unica cosa che viene da pensare, appunto escludendo che Claudio Sterpin stia mentendo, è che qualcuno possa aver fatto quella chiamata dal suo telefono e magari aver dato un appuntamento a Liliana per il giorno dopo. Chi possa aver preso il telefono di Claudio ovviamente sarà difficile da stabilire, perché potrebbe essere da un familiare a uno dei tantissimi amici che lui quotidianamente frequenta, uno dei quali, ricordiamo, abita proprio a Sesana. Non ho la minima idea. Chiedetelo a lei, allora non ho la minima idea. Andate a chiedere là se c'è il nome, non è complicato, basta chiedere, non so neanche dove sia, non ho la minima idea. Chiedetelo a lei, allora non ho la minima idea. Andate a chiedere là se c'è il nome, non è complicato, basta chiedere, non so neanche dove sia. Non ho la minima idea. Ovviamente ieri qualcuno ha detto sì, ma parlava dell'hotel, non di Sesana. Che poi tra l'altro, non essendo New York, insomma è difficile che uno che conosca il posto non conosca tutte le strutture. Ma con Sebastiano c'è sempre un ma. Infatti parecchi mesi fa, cioè a marzo, Sebastiano aveva le idee molto più chiare su cosa potesse cercare Liliana a Sesana. Che lì ci sono degli hotel che hanno la sauna, capisci? Inutile andare, diceva Liliana, fino a Porto Rose o più in là e fare 40 km per andare e 40 per tornare, cercare parcheggio e tutto quanto. Forse cercava a Sesana un posto. Queste sono pantomime per conto mio. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.